Ciao e bentornati sul mio canale o benvenuti se è la prima volta che aprite un mio video. Se non mi conosci, io sono un musicista, su questo canale troverai le mie versioni di vari brani, ma anche video didattici come quello di oggi. Se non l'hai ancora fatto, iscriviti subito al canale perché per te è un'operazione semplicissima, veloce e gratis. Per me è un grande gesto perché permette ai miei video di girare di più, di arrivare a più persone e per me sarà un motivo in più per continuare a fare contenuti. Quindi se vuoi che continui a pubblicare video e se ritieni che i miei video ti siano utili, iscriviti subito al canale. Ok, detto questo, andiamo all'argomento di oggi che è l'armonizzazione della scala. Prenderemo per comodità la scala di Do e andremo a vedere che su ogni nota della scala si genera un accordo. Questa cosa vale per tutte le tonalità, lo faremo in tonalità di Do, ma questo vale poi per qualunque tonalità. Vedremo che ogni accordo ha una funzione, vedremo che su ogni grado della scala si forma un determinato accordo. Questo ti permetterà, quando avrai davanti una progressione di accordi, di non doverla per forza memorizzare a memoria, ma saprai che se sei in una determinata tonalità, quel determinato accordo ha quella funzione e quindi inizierai a percepire le cadenze armoniche, quindi inizierai a capire un po' di più l'armonia, come funziona l'armonia e questo ti permetterà di non fare una fatica incredibile quando ti ritrovi una progressione magari con tanti accordi. Se sei in un contesto tonale, in una determinata tonalità, gli accordi che ti potrai ritrovare sono quelli, quindi tu in un attimo saprai ogni accordo che funzione ha. Questo ti permetterà, come prima cosa, appena hai una progressione di accordi, di capire in pochi secondi in che tonalità sei e una volta capita la tonalità andrai a vedere ogni accordo che funzione ha, andrai a vedere le cadenze armoniche che ci sono. Questa è una cosa che ti abituerà già a sentirle suonare in testa e quindi andare a migliorare quello che è l'orecchio in relazione alle cadenze armoniche. Questa lezione potrebbe essere avanzata se non hai alcune conoscenze di base, quindi ti lascio nella scheda in alto una playlist di altri video che ho fatto, soprattutto quello riguardo gli intervalli, perché adesso parleremo di armonizzare ogni grado della scala aggiungendo la sua terza e la sua quinta. Se non sai cosa sono queste cose, difficilmente capirai come funziona l'armonia, quindi quelli sono dei requisiti di base, dei concetti di base da capire per poi iniziare a ragionare bene, quindi sapere perché ci sono determinati accordi, da dove arrivano, non ci sono a caso degli accordi, ci sono perché ogni tonalità, ogni grado di una scala genera un accordo. Prima di vedere in modo pratico gli accordi che si formano sulla scala di Do, andiamo a definire a livello teorico quello che succede a livello di armonizzazione su ogni grado della scala, quindi se la scala ha 7 gradi si formeranno 7 accordi, che sul primo grado è un accordo maggiore, sul secondo grado è un accordo minore, sul terzo grado è un accordo minore, sul quarto grado è un accordo maggiore, il quinto grado è molto importante, è detto anche dominante, si forma un accordo di settima, quindi è sempre un accordo maggiore, però introduciamo questo concetto della settima, del quinto grado con la settima, che dopo lo ascolteremo e vedremo che si crea una sensazione di bisogno di riposare, quindi tensione e risoluzione. Vedremo questi primi concetti armonici che sono molto importanti per capire perché ci sono determinati movimenti. Quindi abbiamo detto sul quinto grado un accordo di settima o dominante, detto anche così, sul sesto grado abbiamo un accordo minore, sul settimo grado abbiamo un accordo diminuito, quindi stiamo parlando di armonizzazione a tre voci, con tre suoni, quindi triadi. Quindi se noi prendiamo le note della scala e creiamo accordi con tre note, adesso vediamo come, si genereranno questi accordi. Se facciamo un esempio con la scala di Do maggiore, a ogni nota della scala di Do maggiore, quindi Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, aggiungiamo la sua terza e un'ulteriore terza alla terza che diventa la quinta di ogni accordo. Facciamo l'esempio con la prima nota Do, andiamo a mettere il Mi e il Sol. Perché? Perché Do, Re, Mi, Fa, Sol. Quindi Do, Mi, Sol sono le note dell'accordo che si genera sul primo grado della scala di Do.
quindi Do, Mi, Sol. Perché si genera un accordo maggiore? Perché il Mi è una terza maggiore, il Sol è una quinta giusta, quindi se utilizziamo le note della scala, quindi le note di ogni scala, armonizzate tra di loro, in base agli intervalli che si creano si genereranno accordi diversi. Se passiamo al secondo grado, Re, qual è la terza del Re? Il Fa, perché facciamo Re, Mi, Fa, quindi la terza del Re è il Fa. La terza del Fa, qual è? Il La, perché Fa, Sol, La. E se andiamo a fare un'analisi a livello di intervalli, il Fa rispetto al Re, che tipo di terza è? Una terza minore, perché tra Re e Fa c'è un tono e mezzo, Re, Mi, quindi tra Re e Mi c'è un tono, tra Mi e Fa c'è un semitono, quindi Re, Fa, distanza di un tono e mezzo, quindi terza minore, e già questo genera un accordo minore. Poi il La è la quinta dell'accordo, quindi Re, Fa, La è la triade minore di Re, quindi Re minore. Quindi sul secondo grado di una scala di Do maggiore si genera un Re minore, come in tutte le scale sul secondo grado si genera sempre un accordo minore. Se io sono in scala di Sol, il secondo grado del Sol è il La, quindi avrò sul primo grado un Sol maggiore, sul secondo avrò un La minore. Adesso prendiamo quanto detto finora e lo mettiamo in pratica, quindi prendiamo la nostra scala di Do, prima nota Do, accordo maggiore, Do, Mi, Sol, lo prendiamo con questa forma. In questo caso stiamo suonando Do, Mi, Sol, Do, Mi. Seconda nota, Re, note Re, Fa, La, quindi Re, Fa, La, possiamo prenderlo con questa forma qui ad esempio, o con questa forma qui, o con questa forma qui, e così via. Terza nota, Mi, esce fuori, abbiamo detto sempre, un accordo minore, quindi Mi, Sol, Si è un Mi minore, perché tra Mi e Sol c'è una terza minore. Quindi armonizzando tutte le note di ogni scala vedrai che si generano sempre questi intervalli. Quindi Mi minore, ce l'abbiamo qui, Mi, Sol, Si, abbiamo questa forma qui, e poi ne abbiamo tantissime altre, abbiamo sempre questa forma qui, sempre come quella presa prima. Per il Re minore ci spostiamo di un tasto, diventa sempre Re minore. Poi le forme con il Caged sai che sono tantissime, quindi ti puoi ricavare un sacco di forme di accordi. Andando avanti, quarta nota Fa, lo armonizziamo Fa La Do, quindi possiamo avere questa forma, possiamo avere questa forma. Sono tutte forme che vanno a creare questa configurazione di Fa, La, Do. Quindi tra Fa e La c'è una terza maggiore, poi il Do è la quinta del Fa, quindi Fa, La, Do è un accordo di Fa maggiore. Quindi sul quarto grado di Do si forma un Fa maggiore. Andando avanti a Sol abbiamo detto che armonizziamo con la settima, quindi iniziamo a percepire questo tipo di tensione e risoluzione. La cadenza, si dice così, quindi questa è una tipologia di cadenza che è detta cadenza perfetta, quinto primo. Cosa significa? Che il quinto accordo della tonalità va a finire sul primo, in questo caso Sol settima, Do, Sol settima, Do. E fai attenzione un attimo, finora abbiamo armonizzato 3 suoni. L'accordo di settima invece è un accordo a 4 suoni, perché se noi armonizzassimo a 3 suoni il Sol, uscirebbe fuori un Sol, Si, Re, armonizzando sempre per terze, perché Sol, La, Si, Do, Re, quindi Sol, Si, Re, uscirebbe un Sol maggiore. Semplice, ok? Noi vogliamo che il nostro orecchio inizi a percepire alcune cose che sono importanti. La cadenza quinto primo è una di queste, quindi armonizziamo il quinto grado anche per iniziare a padroneggiare il concetto di accordo di dominante. Quindi questo Sol lo armonizziamo a 4 voci, quindi Sol, Si, Re, al Re aggiungo un'ulteriore terza, Re, Mi, Fa, quindi Sol, Si, Re, Fa sono le 4 note che formano un accordo di Sol settima, ok? In questo caso sto suonando Sol, Fa, Si, Re. Un'altra forma è questa, ce ne sono tantissime. Qua c'è un'altra ancora.
ok? Quindi ce ne sono tantissime forme che puoi prendere con il Caged, insomma in tutta la tastiera hai tutto ciò che ti serve. Quindi quinto grado, accordo di settima, in questo caso Sol settima, l'accordo sul sesto grado, quindi La, e l'armonizzazione è La, Do, Mi, quindi La, Si, Do, Re, Mi, quindi La, Do, Mi, esce fuori un accordo minore. La minore perché? Perché tra La e Do c'è una terza minore, quindi La minore. E poi insomma di forme ne posso trovare quanto voglio. Ultima nota, settimo grado, Si, lo armonizzo Si, Re, Fa, perché Si, Do, Re, Mi, Fa, quindi sempre per terze, Si, Re, Fa. Cosa succede? Che tra Si e Re c'è una terza minore, quindi già l'accordo è minore, però abbiamo anche la quinta diminuita, perché tra Si e Fa c'è una quinta diminuita, quindi l'accordo diventa diminuito, quindi è una triade diminuita, che è questo accordo qui, lo posso prendere con questa forma qui, ma poi di forme ce ne sono tantissime. E poi posso andare a Do. Quindi il concetto fondamentale è che sul primo grado si forma un accordo maggiore, sul secondo grado un accordo minore, terzo grado accordo minore, quarto grado accordo maggiore, quinto grado abbiamo detto accordo maggiore con la settima, quindi accordo di dominante, accordo di settima, sul sesto grado accordo minore, sul settimo grado accordo diminuito. Quindi tu prendendo le note di ogni scala, con questo schema ti ricavi i relativi accordi. Facciamo lo stesso esempio sulla scala di Sol maggiore, che ha queste note Sol, La, Si, Do, Re, Mi, Fa diesis, Sol, perché per rispettare lo schema tono, tono, semitono, tono, tono, semitono, si va a generare un Fa diesis, quindi una settima maggiore, che poi va sull'ottava, e qui devi sapere la struttura intervallare della scala, perciò ci sono cose che se non sai poi non capirai tutto il resto. Quindi armonizzando la scala di Sol si genererà Sol maggiore, La minore, che posso prendere anche qui, poi Si minore, Do, poi abbiamo il quinto grado che è di settima, quindi Re settima, quindi cadenza quinto primo, Re settima, Sol. Proseguendo, dopo il Re settima abbiamo un Mi minore, poi abbiamo un Fa diesis diminuito che possiamo prendere qui così, eccolo qua, e poi abbiamo nuovamente Sol. Quindi questo schema lo puoi applicare a tutte le tonalità. Capito questo, una cosa che è importante iniziare a curare è quello di dare una giusta coerenza di canto agli accordi, quindi far cantare gli accordi in modo strategico in base alla melodia che io voglio fare. Questa è una cosa che ti apre la strada a quello che è la creazione di arrangiamenti, di armonizzazione di melodie, quindi tu ad ogni nota vai a dare un accordo, ok? Quindi questo ti permette di ragionare e riuscire a fare arrangiamenti, quindi spieghiamo bene questa cosa. Se io prendo questo Do, con questa forma sto facendo cantare questo Do, Do, Mi, Sol, Do, quindi la nota più alta, si dice nota al canto, sta cantando un Do. Se io prendo questo Do, quindi Do in forma di La, sto facendo cantare un Mi. Se io prendo questa forma di Mi, quindi Do in forma di Mi, sto facendo cantare un Sol. Ok, quindi come vedi in base alla forma di accordo che prendi fai cantare una nota diversa, e se ragioniamo all'interno della scala è più coerente fare questo Do qua, che poi per andare a un Re, se io passo da questo Do a questo Re minore, sto facendo cantare il Fa, che se io voglio arrangiare una melodia che passa da un Do a un Fa ci può stare. Se io voglio iniziare a capire come curare questa cosa, vado ad armonizzare la scala mantenendo questa coerenza di suoni. Quindi farò questo, faccio cantare il Do, faccio cantare poi questo Re con questa forma, quindi passerò da questo a questo, e poi a questo, e poi a questo, ok? E così via.
Quindi vai a prendere le note della scala mettendo sempre l'accordo che ci vuole in base all'armonizzazione e quindi questo ti abitua a vedere gli accordi anche in questo modo. Quindi come esercizio cosa farai? Prendi tutte le tonalità, le scale maggiori di tutte le tonalità e ci armonizzi gli accordi e andrai a farlo sia spostandoti sulla tastiera sia rimanendo in una porzione di tastiera. Quindi se ti sposti, ad esempio, Do maggiore, Re minore, Mi minore, Fa, Sol settima, eccetera, eccetera. Se resto fermo, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si diminuito, Do, eccetera, eccetera. Quindi scegli le tonalità, scegli il punto della tastiera dalla quale partire, su quale porzione di corde puoi fare veramente un sacco di cose. Una volta che hai capito il concetto lo vai ad applicare con le note e ti escono fuori tante posizioni. Un altro ragionamento che bisogna imparare a fare è che ogni accordo può avere più funzioni in base a quello che abbiamo detto prima. Se io ho un Re minore, il Re minore sappiamo che un accordo minore può esserci sul secondo grado, sul terzo grado e sul sesto grado. Quindi se io ho un Re minore faccio questo ragionamento. Questo Re minore può essere un secondo grado di Do, un terzo grado di Si bemolle maggiore, perché se io faccio questo, Si bemolle, Do minore, Re minore, ecco che abbiamo questo terzo grado della tonalità di Si bemolle maggiore. Se il Re minore è sesto grado di quale tonalità? Di Fa, ok? Quindi Fa, Sol minore, La minore, Si bemolle maggiore, Do settima, Re minore, ok? Quindi quando noi ci ritroviamo una progressione, vedendo gli accordi capiamo già cosa abbiamo di fronte. Quindi gli accordi non sono messi a caso, non vengono dal nulla, vengono dall'armonizzazione della relativa scala e ogni accordo ha una sua funzione. Quindi ogni tonalità genera 7 accordi e in base alla scala che abbiamo dentro escono accordi diversi, perché se iniziamo ad armonizzare scale particolari, la minore armonica, la minore melodica o anche una scala di Do, una scala maggiore ad esempio con la quinta alterata, ci uscirà fuori ad esempio a un certo punto un accordo che ha la quinta aumentata, quindi questo. Quindi non è altro che l'armonizzazione delle note della scala per terze che generano determinati accordi che hanno determinati intervalli all'interno, quindi è sempre una questione di intervalli. Quindi abituati anche a fare questo tipo di ragionamento che ti permette di fare un'analisi armonica delle progressioni e abituarti a ragionare in questo modo ti permette di scovare, tra virgolette, quelli che sono gli accordi estranei alla tonalità. E più diventano complessi i generi musicali, più queste cose sono il pane quotidiano, ad esempio nel jazz, ma non solo, anche nella musica pop, anche nel rock. Il rock non è semplicemente 3 accordi o scale pentatoniche, ci sono delle forme di rock molto complesse a livello armonico, quindi ogni genere può essere più o meno complesso, quindi le progressioni armoniche non sono sempre tonali, quindi ti ritrovi gli accordi della tonalità e basta. A volte arrivano degli accordi che tu se fai 1000 ragionamenti, noi siamo in questa tonalità e non c'è questo accordo, quindi da dove arriva? Quindi se è un accordo di settima, ad esempio, potrebbe essere una dominante secondaria. Qui ti introduco alcuni concetti nuovi che poi approfondiremo in altri video, però se hai capito tutto quello che abbiamo detto finora, darai un senso logico anche a questo. Ti faccio un esempio, se siamo in Do e dobbiamo andare in Re minore, quindi primo grado, secondo grado, il secondo grado può essere introdotto da un accordo che viene detto dominante secondaria. La quinta del Re qual è? Il La, quindi potrebbe esserci questo giro. Do, La settima, Re minore, Sol settima, Do, quindi primo, quinto del secondo, secondo, quinto, primo. Tra l'altro secondo, quinto, primo è un tipo di cadenza tipicissima di un sacco di generi musicali, ma anche questo tipo di progressione. Primo,
quinto del secondo, secondo, quinto, primo, è una progressione che c'è in non so in quanti milioni di brani. Quindi devi iniziare a ragionare anche in questo modo, perché se tu ragioni in questo modo non devi impazzire a ricordarti gli accordi, ti ricorderai che sei in quella tonalità, che ha quegli accordi, ti ricorderai che c'è quell'accordo estraneo alla tonalità o c'è un cambio di tonalità che si dice modulazione, quindi imparerai a ragionare in questo modo. Questo ti permette di essere rapido, di padroneggiare anche cose complesse, se no è impossibile, se no tu se hai un brano con 30 accordi diversi o cambiano accordi in continuazione o ti ricordi tutto a memoria oppure impazzisci, quindi il motivo per cui si fa fatica a ricordare accordi o suonare cose complesse perché non si ha questo tipo di padronanza, quindi di capire la natura armonica del brano e che funzione ha ogni accordo. Un'altra cosa che puoi fare come esercizio è quella di prendere dei brani che ami ascoltare e fare un'analisi armonica. Ti trascrivi gli accordi, cerchi di capire che accordi ci sono, scrivi la progressione e fai un'analisi. Questo accordo che grado è? Ad esempio, se siamo in Sol maggiore e ti ritrovi un La minore, sarà il secondo grado. Ok, quindi farai questo tipo di ragionamento. Se arriva a un certo punto un Re settima, è il quinto grado del Sol. Quindi prendi i brani che ascolti solitamente, fai questo tipo di analisi, quindi ogni accordo dirai che grado è il secondo grado, è il quinto, è il sesto minore, quindi fai questo tipo di ragionamento e soprattutto se memorizzi i brani in questo modo, ti svelo un trucchetto per suonare in tutte le tonalità, tu il brano devi memorizzarlo così, devi memorizzarlo con la funzione dell'accordo, perché se fai questo, il brano lo suonerai in qualunque tonalità. Se tu memorizzi il brano solo con gli accordi, se devi cambiare tonalità impazzisci, lo devi rimemorizzare in un'altra tonalità. Invece se tu memorizzi la funzione dell'accordo, devi semplicemente pensare all'armonizzazione di quella tonalità e suoni in un attimo in tutta la tonalità. Quindi una cosa che ti dico che io ho fatto sempre a livello di studio, io studio un brano con la funzione dell'accordo e la suono in tutte le 12 tonalità, devo solo decidere in quale tonalità, non è che la memorizzo in una tonalità finita lì, quindi memorizza la funzione dell'accordo. Se un brano ha una progressione primo, sesto, secondo, quinto, primo, tu metterai il relativo accordo di ogni tonalità e stai spostando la tonalità del brano. Quindi un altro motivo per cui tanti impazziscono se devono cambiare tonalità è perché non hanno questa padronanza qui. Ok, quindi impara a fare questo e vedrai che inizierai a padroneggiare i brani diversamente. Bene, detto questo direi che in questo video c'è abbastanza carne al fuoco, quindi riguardalo per bene, se hai qualche dubbio scrivi nei commenti, mi puoi anche contattare via email se vuoi fare delle lezioni private con me, lascio la mail in descrizione, se vuoi approfondire questi argomenti sono a disposizione anche per lezioni private. E detto questo ti auguro buono studio e ti aspetto nel prossimo video. Ciao!